Partiti! Percorsie più interne Schumi Forever, poi Owen Jager insieme a Disapir che prova a muovere percorsie larghe. In vantaggio si mantiene Stel Drum seguito da Dan Power in giallo e nero Astor Di Flavio e poi con l'altra giubba gialla per dominante in quarta posizione Colorado Springs su Disapir. Dream Hall a ridosso, all'interno si mantiene anche Giubba Verde e Speyer, poi Schumi Forever. Nelle posizioni di retroguardia Corbatti, Shaka Sain e Sorniona. Gruppo allungato che vede sempre in evidenza Stel Drum al secondo posto Dan Power, Astor Di Frale che si mantiene in terza avendo costantemente a largo Colorado Springs. Poi Dream Hall che è avanzata quinta, Disapir, Schumi Forever, Razziatrice, Speyer, Corbatti in giallo-rosso, più dietro Hart di su insieme a Sorniona. Mentre Shaka Sain è avanzata percorsie larghe. Siamo entrati in retta d'arrivo e Stel Drum che prova ad allungare ancora su Dan Power che si mantiene sempre in scia. Astor Di Frale percorsie interne, all'argo di tutti, muove invece Dream Hall, provano a recuperare in ordine sparso Corbatti insieme per via interna e Hardy su. Stel Drum in fuga sul resto della compagnia, Disapir, Astor Di Frale, Hardy su, Dream Hall, Corbatti quelli che provano a intervenire. Ma Stel Drum è ancora in vantaggio e non molla la presa. Stel Drum ancora davanti sul gruppone che reagisce, Corbatti e Hardy su, le minacce più grandi per Stel Drum che è ancora davanti. Stel Drum che è ancora davanti. Stel Drum che la porta a casa davanti a Corbatti, Hardy su, Disapir, Shaka Sain, Razziatrice. Grande vittoria in cost to cost per Stel Drum e Federico Bossa che colpisce per il signor Accoglia e Colore e il signor Pacifici al treni.